sono qui ma non ditelo a pin io sono ombra una sua grande amica ma per lui la peggior nemica e allora io sono sparita per tutta la sua vita finché non mi troverà il bimbo senza ombra lui sarà lo vorrei tanto aiutare ma non lo posso fare se a voi invece va aiutate pin io vado di qua grazie